Coraggio, già rientra Non le ho fatto in regalo Potevi farlo Ma l'ho vista una volta Ok, non è necessario Un secondo fa tu hai detto Ah, finalmente Ciao, Pamela, ti ricordi di Jerry? Certo che mi ricordo Buon compleanno Grazie Ok, amici, loro sono Jerry ed Elen Salve Ciao a tutti Non ti ho portato niente Bene, sentitevi qui Ah, perfetto Io sono venuto così, scusate Mi ha detto che sì Che insomma era una cena elegante Quindi non immaginavo Secondo te quanto dovrei dargli di mancia Per farlo smettere? Bastano cinque dollari Le li metto nel cappello Ah, ah, guarda che abbiamo qui Ma togliti quel giubbotto Starai più a tuo agio Preferisco di no Sono cagionevole Non vorrei raffreddarmi Ah, ma che macio E inoltre la camicia ha le maniche corte Non vorrei fare mostra dei miei tatuaggi È la fine del mondo Dice di conoscere Bricker Ah, conosci Bricker? Dove l'hai conosciuto? Peccato che sia venuta col suo uomo Troppo bella per uscire da sola Che differenza fa? Tanto non potrei fare niente Con Elen seduta accanto Come conosci Pamela? Attraverso un'amica E tu? Abbiamo fatto legge insieme Sai una cosa, Jerry? Oh no, non adesso Ieri notte ho fatto un sogno strano E c'eri tu Davvero? Sì Lo sapevo, è la fine Tu eri tu, ma non eri proprio tu Davvero insonio? Già Oh signore, ti prego falla smettere Mi sembra, mi sembra che eravamo nella casa Dove io sono cresciuta E tu eri davanti a una finestra E guardavi fuori Perché vuoi punirmi, signore? Poi ti sei voltato verso di me E avevi detto i fatti di alghe Allucinante Posso guardare dall'altra parte? No, non posso Non posso Mi ha incastrato Jerry Mi stai ascoltando? Sicuro, ti ascolto, sì Elen, tempo fa mi accompagnasti da un gioielliere Ti ricordi il nome? Oh, grazie Pamela Quindi sei avvocato? Segman Bennett Robbins Oppenheim e Teff Segman Bennett Robbins Oppenheim e Teff Segman Bennett Robbins Oppenheim e Teff Hanno fatto causa al salone che mi ha fatto i tatuaggi Ah, quello dei tatuaggi Ti immagini Hanno scritto mamma con una M su Oh, per te E tu che cosa fai? Il comico Davvero? Hai il senso dell'umorismo? Segman Bennett Robbins Oppenheim e Teff Segman Bennett Robbins Oppenheim e Teff Se è fatto tardi Andiamo? Ah, dobbiamo andare Buon compleanno Ciao a tutti Grazie di essere venuti Ciao Ciao È stato un piacere È terribile Non so niente di lei Neanche come si chiama Segman Bennett Robbins Oppenheim e Teff Segman Bennett Robbins Oppenheim e Teff Segman Bennett Robbins Oppenheim e Teff Segman Bennett Grazie a tutti Grazie a tutti